Fondamentalmente non sono normale, sono completamente pazzo. Così non sto bene, non sono sereno, non sarò mai sereno, ma se fossi sereno non sarei me. Assunta! Ce la faccio, te lo giuro, il mio cervello non mi regge. Devi andare via presto, cazzi fuori. Ogni giorno affronti la vita con coraggio. Tutto quello che hai fatto l'hai conquistato sulla tua pelle. E sulla tua pelle ancora senti il bruciore delle cicatrici che la vita ti ha onorato di contenerti. Pezzi di te si staccano e cadono a terra come intonaco dal soffitto. Mille luoghi diversi, con l'acceleratore sempre premuto al massimo. Ed ora sei stanco, stremato, sconfitto. Allora, ci liberiamo. Come? Totalmente. Come? Urlando. Ma dovrei... Urlare. Urla. Urla! Ah! Ah! Quando mi hai fatto urlare, Jacopo, io ho apprezzato l'impegno. Il tuo urlo era vero, sincero. Mi sentivo buffo, goffo. Io guardavo gli altri, analizzavo gli altri, per cercare di capire come gli altri possono provare queste sensazioni, queste emozioni. E come nel resto della mia vita ho analizzato gli altri, senza pensare a me stesso. Ma io sono molto debole mentalmente, se uno mi conosce dentro la testa. Il problema è che non lo faccio vedere. Io credo che a volte la nostra bellezza sta nella nostra fragilità. Allora prova a portare l'attenzione adesso, qui ed ora, in questa zona. E il mondo intorno si ferma. È tu che lo decidi che si fermi il mondo. Se non hai questo potere, non serve a niente aver potere. Devo ritornare a combattere, se mi rilasso troppo. Se combatti con un'attitudine tranquilla e centrata, combatti meglio. Senza perdere la grinta. Smetti di voler comprendere e avrai compreso. Smetti di voler crescere e crescerai. Smetti di desiderare amore e tutto sarà amore.